buongiorno bella gente tante volte pensiamo che le cose non cambiano fino al momento che succede qualcosa e le cose cominciano a cambiare la vita è strana tante volte brutta cattiva tra volte fantastica meravigliosa e io continuo a crederci continuo a credere in questo e vado avanti un pezzettino di qui un pezzettino di là io godo a vedere certe cose e mi piace rivederle sempre in giro sti full timer un po' di meravigliosa Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Quest'anno il tempo è a favore di chi vive in camper Spesso e volentieri mi sono lamentato del scaldo Eh, il scaldo in camper sta brutto Adesso sto facendo un po' di nuvole in Lombardia Speriamo che venga a piovere un po' così Esca un po' la situazione Mimi Sei imbruscata, non trovo più la gatta Mi sono appisolato un attimo E sparì Mimi Qua capire? Grazie a tutti